Salve a tutti, benvenuti, ben ritrovati al canale dello scrittore Volante. Come al solito vi invito a lasciare una condivisione, cioè di condividere questo video. Lasciare un like e un commento, un'iscrizione al canale, di visitare tutto il mio blog nel link in descrizione e tutte le varie cose che trovate a vostra scelta, insomma, tra i vari social network, quale che seguire, scegliete voi, fate bobbis. Eccoci qua alla poesia della settimana. Come ogni domenica vi invito a guardare A Ruota, ad ascoltare anche il podcast di ieri di A Ruota. Domani si leggerà Un Giro del Mondo in 80 giorni. E dunque, mi raccomando, oggi una nuova roba alle 5 della domenica. Per il momento un altro romanzo a puntata, un altro prequel di Un Piromano in Ferie, che ho deciso di intitolare, attenzione, la miccia, quindi mi raccomando, se gradite andate a leggere, vi garantisco che sarà anche più bello di quello di prima, molto più intenso, molto più maturo, ma lasciamo perdere le mie auto-recensioni su quello che autoscrivo, che scrivo, la plaza, eccoci qua, quindi, dunque. La poesia della settimana, a quanto pare, è proprio quella di ieri, scritta ieri. Pensate voi, scritta ieri, in realtà scritta da più tempo, pubblicata ieri, intendevo dire, che è Tutto Fila. Tutto fila in questa razionalità odierna, questa freddezza, questo mio essere drastico. Certe cose bisogna lasciarle andare, certe persone vanno dimenticate. Se qualcuno c'è, bene, se no, fanculo. Tutto fila, discorsi perfettamente logici. Tutto fila, così si deve fare per stare meglio, per cercare stabilità. Trovarla. E forse essere felici un giorno. E mandiamo tutti coloro che ci fanno male e ci trattano male a quel paese. Sì, tutto fila. Eppure com'è che ancora penso non sia giusto che ci sarebbero stati migliaia di modi e mondi migliori di questo. Questa poesia, adesso che diciamo che sto uscendo comunque mentalmente da una situazione che mi ha un po' disturbato, diciamo che ha un po' interferito con alcune cose, no? Adesso che c'è la razionalità, c'è il predominio nella razionalità, e penso, ok, tutto a posto, bisogna andare a quel paese che non ti apprezza, quelli che comunque non ti hanno trattato bene. Però c'è sempre una specie di pallino in testa che ti dice no, che tutto il ragionamento fila, no, tutto fila, questo è il senso della poesia. Però stai lì a pensare, ma sono sicuro che ci sarebbero stati migliaia di modi migliori di questo. Mio di fare in questo modo, che quasi a un certo punto, da certi punti di vista, sembra che sei quasi costretto, diciamo. Ecco. La poesia della settimana finisce qui, adesso andrò a quella inglese, The Poetry of the Week. Quindi, come tra lì, si lascia lo like, una condivisione. Eccetera. Welcome everyone to The Poetry of the Week. This means the most visualized in my blog. So, leave a like, a comment, and please share this video with everyone. Subscribe to this channel, visit my blog, where you can find the poetry and a lot more and more. Yes, you can. And the poetry of the week is And it all ends in a moment. You can find it in the link into the description with everything else. It all ends in one moment. Suddenly,
You find yourself not having understood anything. To have lost someone for so little, so little. It all ends in one fell swoop. That's life. That's life, yes. Things don't seem to last. To last. You didn't have always the choice. Always have the choice, no? You don't, you don't. It wasn't always up to you. Do you find yourself in this future, so to think about yesterday and how it all ended in one fell swoop, in a moment, and it's strange, however, it is so. Yesterday you were alive, the next day, maybe something hits you, and it all ends in one fell swoop. But there are things that exist that blows. Not everything is worthy or capable to exist. Well, this poetry is when you, I would say, get older and you understand and it all ends in a moment that you think about yesterday and maybe all the relationships and I'm. Friendship and life, you know, it all ends in a moment, in one fell swoop. It translated this way, and maybe it was not correct. I just used Google Translate this time, and you know, it's, the sense is, it all ends in one moment. One day you care about things, you get people care about you. The next day they don't. They don't give a shit about you, and, you know, anything, you know, it all ended in a moment. That kind of sad. Well, that's life, as I say. Well, this ends here, the poetry of the week. See you next week with the next poetry of the week, which is next Sunday's. Well, it's the day after Christmas. Well, have a nice Sunday and next time I have a very nice week. See you on the other side somehow. Bye bye. Bye bye.